Sì, stai bene! Vero! Vero! Che sta succedendo? Chi sono questi? Sta giù, sta giù, sta giù! Ah! Ah! Aziz! Va bene, papà, sta bene! Peres! Meriam! Meriam, stai bene? Aziz! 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 Aziz, non risponde! Aziz, rispondi! Aziz! Aziz! Peres, c'è molta sangue! Aziz! Tienilo, tienilo, tienilo! Aziz! Aziz, rispondi! Ti prego! Aziz, svegliati! Aziz! Mi parla, mi ti prego! Aziz! Non risponde! Lo capisci, Peres, non risponde! Tienilo, ti prego! Un risponde! Forest, chiedilo! Tienilo, ti prego! Un risponde!